Bene, è Mauro questa. 15 10 5 4 3 2 1 Vai! 200 visti! Accenno sinistro, 80 Destra 4 più più corta, 80 Cartello sfiero, occhio, sinistra 5 meno meno, 50 Sinistra, destra 6 E sinistra 5, destra 5 più più e destra 6 Occhio dosso, 50 Tornante destro, leva 100 destri Ehi! Cartello destra, sinistra 4 più più, 80 Tornante sinistro, leva 30 Destra 4 più più vai, sinistra 3 più E destra 4 più, ritarda, sinistra 4 più Ritarda 30, sinistra 4 più e no Destra 4 più, sinistra 4 più Destra 4, intornante destro, leva 100 visti Destra 4 meno e sinistra 4 più Destra 4, 30 Sinistra 3 per destra 3, meno E sinistra 4 piena, corta, 30 Destra 6 diventa 5 in galleria In sinistra 4 4 E destra 3, corta, 30 Rosso, sinistra 4 meno meno, destra 3 Sinistra 4 apre, subito rosso Tornante sinistro, leva Destra 4 piena, sinistra 3 più, corta E destra 3 Sinistra 5, attenzione destra 4 Sinistra 3, destra 3 più apri 50 Ritarda, sinistra 4 più 30 Ritarda, destra 4 più, più buona 30, sinistra 3 30 Ritarda, destra 3 Per sinistra 4 più vai Destra 6 150 Vai Ritarda, destra 4, corta 100 Tornante destro, leva 100 sinistri Ritarda, sinistra 4 più 30 Destra 6 100 Sinistra 5 più, subito destra 4 Tornante sinistro, leva Sinistra, destra, viene 150 Attenzione rovesso Destra 5 più, più lunga Stacca rosso, tornante destro, leva Sinistra 5 piena, tieni Destra 6 Sinistra 5 più buona 80 Tornante sinistro, leva Destra 6 Ritarda, destra 4 più, più Per sinistra 6 80 Ritarda, destra 4 più, più Destra 5 piena Molta attenzione Sinistra 4, due tempi, lunga Chiude il secondo 50 Destra 4 più, 30 Sinistra 5 doppia In destra 4 più Destra 4 più, 80 Tornante destro, leva 100 Ritarda, sinistra 4 meno Subito destra 6 30 Destra 5 più, sinistra 4 più, più lunga In destra 4 4, 4 150 Ballon, tornante sinistro, leva Ehi Concentrato Destra 6, 80 Sinistra 6, 150 Ritarda pop, sinistra 4 più Tornante destro, leva Sinistra 6 Sinistra 6 E ritarda sfiora Destra 5 pieno, 80 Tornante sinistro, leva 100 Pulito Mauro Destra 5 meno, occhio Ritarda poco Sinistra 4 meno Per Destra 6 E tornante destro, leva 50 50 Sinistri Ritarda destra 4 più di poco Sinistra 6 80 Stai a destra Destra 5 Stacca per tornante sinistro, leva 200 Sinistri Attenzione Destra 4 più e ritarda molto Sinistra 3 meno, occhio Per destra 6 lunga Diventa 5 piena 50 Sinistra 5 più più E destra 4 più più Stacca sinistra 3 Intornante destro, leva Bene Mauro Destra 4 piena Sinistra 5 piena Destra 6 50 Sinistra 4 più più Due tempi 30 Destra 4 meno lunga Meno lunga Per sinistra 5 vai 80 Destra 5 stacca Intornante sinistro, leva 200 Hai tolto 3 secondi Ritarda destra 4 più più vai Sinistra 4 meno lunga Meno lunga 30 Destra 4 più chiude poco Per sinistra 6 Per destra 6 50 Destra 5 pallo Sinistra 4 più più vai E destra 4 più più vai Apri 30 Destra 4 più più Subito sinistra 4 Tornante destro, leva 30 Destra 4 piena Sinistra 6 30 Pallo sinistra 4 più più Destra 5 Subito tornante sinistro, leva 50 Destra 4 piena Apre vai E destra 5 più E sinistra 4 più più 30 Destra 3 più chiude poco, rosso Chiude poco, rosso E sinistra 4 più più Lunga Apre doppia in galleria Destra 5 più 30 Destra 5 più ancora In cartello sinistra 4 più più Apre E destra 6 50 Pallo sinistra 4 più Destra 5 piena Apre Sinistra 6 per destra 6 80 Rovescio Destra 6 per sinistra 6 100 Attenzione Attenzione sinistra 4 meno Lunga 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 Tieni Ehi Per sinistra 6 Concentrato 50 Destra 4 più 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 E sinistra 5 30 Biri Destra 4 meno E sinistra 5 piena lunga 30 Tornante destro, leva Concentrato Sono calde Destra 6 diventa 5 E sfiora sinistra 4 più più vai Destra 6 100 Sinistra 5 piena diventa 5 meno Sfiora lunga Attenzione Destra 3 più lunga in galleria 3 più lunga in galleria E ritardo sfiora sinistra 5 più più vai 100 Pieno qua Sinistra 6 50 Pallo destra 6 due tempi Largo il primo E sinistra 5 piena lunga 5 piena lunga Destra 6 E sinistra 6 meno porta 30 palo Destra 6 meno 200 Ritardo a sfiora Destra 5 Stai largo 5 Stai largo E sinistra 6 Lunga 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 Tieni vai Per occhio destra 4 Occhio destra 4 100 Cartello sinistra 5 Diventa 4 più lunga lunga 200 Umido ritarda Occhio occhio Destra 4 più Occhio occhio Ritarda Destra 4 più Per destra 5 piena 100 Piri occhio Destra 4 meno Occhio che ti butta fuori 100 Cartello sinistra 6 doppia 50 Sfiora sinistra 5 piena Apri 40 Rovescio sinistra 5 Meno meno lunga lunga Meno meno lunga lunga 150 Stai a destra Sinistra Destra sinistra 100 Pallo sinistra 5 Diventa 4 più Lunga lunga Forza piena Fine prova 30 Sinistra 6 lunga Stop 4 secondi in meno Sì Sono Grazie a tutti.